Eder. Mech. Pallister. A Muggia, centro affacciato sul mare poco distante da Trieste, la sera di mercoledì 12 novembre si è consumata una tragedia familiare che ha lasciato sotto shock l'intera comunità. In un appartamento affacciato su Piazza Marconi, in pieno centro storico, un bambino di 9 anni è stato trovato senza vita con un profondo taglio alla gola. A essere indagata per il suo omicidio è la madre, una donna di 55 anni, di nazionalità ucraina, da tempo conosciuta dai servizi sanitari per problemi legati alla salute mentale e seguita dal centro di salute mentale, mentre l'intero nucleo familiare era monitorato dai servizi sociali e dal tribunale. La dinamica di base su cui tutte le testate concordano è nitida e allo stesso tempo sconvolgente. Secondo le prime ricostruzioni, la donna avrebbe impugnato un coltello da cucina e colpito il figlio alla gola all'interno dell'abitazione. In alcune ricostruzioni il corpo del bambino è stato descritto come ritrovato nel bagno, privo di vita da diverse ore, con accanto un grosso coltello da cucina compatibile con le ferite. Quando polizia e soccorritori sono entrati nell'appartamento di Piazza Marconi, non hanno potuto fare altro che constatare il decesso del piccolo Ba, che presentava lesioni tipiche di un fendente netto portato al collo. La donna, unica presente in casa al momento dei fatti, dopo l'omicidio avrebbe tentato un gesto autolesionistico. Le versioni disponibili parlano di un tentativo di suicidio e in almeno una ricostruzione di una ferita superficiale a un tendine, tale da far ipotizzare addirittura una simulazione del gesto. In ogni caso è stata presa in carico immediatamente dal personale sanitario e trasferita in ospedale, dove si trova ricoverata su osservazione, mentre gli investigatori avviano formalmente le procedure per metterla a disposizione dell'autorità giudiziaria e per valutarne le condizioni psichiche. L'allarme non è partito dai vicini, ma dal padre del bambino, un cittadino italiano che non viveva più con la famiglia. La coppia era infatti in fase di separazione e lui risulta residente fuori dal Friuli Venezia Giulia, in alcune ricostruzioni addirittura all'estero. Proprio il padre, preoccupato per il silenzio della ex compagna e per l'impossibilità di parlare con il figlio, ha contattato le forze dell'ordine. Da quella richiesta di aiuto si è messa in moto la macchina dei soccorsi. Secondo quanto riportato, sul posto non sono arrivati solo gli agenti della squadra mobile della polizia, ma anche i vigili del fuoco, chiamati per accedere rapidamente all'abitazione e gestire un intervento che, fin da subito, appariva come un'emergenza grave e poco chiara. Una volta aperta la porta dell'appartamento, la scena è stata descritta come particolarmente drammatica. Il bambino, iscritto al 4º anno della scuola elementare slovena di Muggia, giaceva ormai senza vita, con il corpo che mostrava chiaramente le conseguenze del colpo alla gola. I sanitari non hanno potuto fare nulla e si sono limitati a constatarne la morte. Per la madre invece è stata immediatamente attivata una doppia procedura, sanitaria e giudiziaria, vista la coesistenza tra possibile tentativo di suicidio, fragilità psichica già nota e la gravità estrema del fatto contestato. Il quadro familiare che emerge dalle varie ricostruzioni è quello di una situazione da tempo complessa, ma che non era stata classificata come emergenziale. La donna, di 55 anni, era seguita dal centro di salute mentale del territorio. La famiglia nel suo complesso era sotto la lente dei servizi sociali e del tribunale, che monitoravano la separazione e le dinamiche genitoriali. Il sindaco di Muggia, Paolo Polidori, ha parlato di una situazione definita difficile ma non drammatica, a indicare che c'erano elementi di criticità, ma che non erano state rilevate, almeno ufficialmente, condizioni tali da far prevedere un rischio immediato di violenza letale. Dalle poche parole filtrate a livello istituzionale si capisce che anche il rapporto di coppia era fortemente deteriorato. Il legame tra la donna e il marito, un cittadino italiano, viene descritto come complicato, segnato da tensioni che avevano portato alla decisione di separarsi. La madre viveva con il bambino nell'appartamento di Piazza Marconi, mentre il padre era fisicamente lontano, ma ancora coinvolto nella vita del figlio, quantomeno attraverso contatti telefonici e controlli a distanza. È significativo che proprio lui sia stato il primo a intuire la gravità del silenzio in casa e a chiedere un intervento. Un elemento che rende ancora più dolorosa la vicenda è il radicamento del bambino nel tessuto cittadino.
Il piccolo frequentava il 4º anno della scuola elementare slovena di Muggia, istituto che rappresenta uno dei simboli del bilinguismo e della convivenza culturale tipica dell'area triestina. Nel giro di poche ore la scuola è passata dall'essere il luogo della quotidianità fatta di lezioni, compiti e ricreazioni a diventare il centro di un lutto collettivo che coinvolge insegnanti, compagni di classe, genitori e l'intera comunità scolastica. Si prevede l'intervento di psicologi per supportare gli alunni e i docenti, chiamati a gestire domande e paure di bambini che devono fare i conti con la morte improvvisa di un coetaneo. A livello investigativo, il fascicolo è nelle mani della squadra mobile di Trieste, che sta mettendo in fila tutti i tasselli disponibili. I punti chiave su cui si concentrano gli approfondimenti riguardano la cronologia precisa degli eventi della sera, la posizione esatta del corpo, la traiettoria del colpo, la presenza di eventuali segni di colluttazione, lo stato dell'abitazione al momento dell'intervento e ogni traccia utile a ricostruire cosa sia accaduto nelle ore e nei minuti che hanno preceduto il delitto. È in corso anche un lavoro di acquisizione di informazioni dalle strutture che seguivano la donna, dal centro di salute mentale ai servizi sociali, per avere il quadro aggiornato della sua situazione clinica e familiare. La posizione della madre sarà al centro di una valutazione psichiatrica approfondita. Sarà necessario stabilire se al momento del fatto fosse in grado di intendere e volere, in che misura eventuali patologie abbiano influito sulla sua capacità di controllo e sulla percezione della realtà, e se ci fossero stati segnali recenti di peggioramento. Le perizie psichiatriche in casi di figlicidio sono cruciali sia sul piano processuale, perché possono portare a differenti quadri di imputabilità e di misura di sicurezza, sia sul piano sociale, perché inevitabilmente riaprono il dibattito sull'adeguatezza degli strumenti di cura e controllo nelle situazioni di grave fragilità. Sul fronte dei servizi sociali e di tutela, questo caso pone interrogativi molto netti. La famiglia non era invisibile per le istituzioni, al contrario era seguita e monitorata. La combinazione tra intervento dei servizi, percorso al centro di salute mentale, separazione in corso e controllo da parte del tribunale fa pensare a un contesto dove il rischio era almeno in parte riconosciuto. Tuttavia, nonostante questa rete, si è arrivati comunque a un omicidio. Sarà inevitabile chiedersi se ci siano state sottovalutazioni, carenze di comunicazione tra i vari servizi, limiti di strumenti giuridici e sanitari, o se ci si trovi di fronte a un gesto esplosivo impossibile da prevedere con precisione, anche in presenza di un monitoraggio strutturato. Muggia, nel frattempo, si scopre improvvisamente al centro della cronaca nera nazionale. Le immagini che vengono richiamate sono quelle di un centro storico raccolto, di una piazza che normalmente è scenario di vita quotidiana, bar, bambini che giocano e persone che si incrociano tra una commissione e l'altra. Nelle ultime ore, però, quella stessa piazza viene descritta come il luogo intorno al quale si sono mosse auto della polizia, mezzi di soccorso, nastro giallo a delimitare l'area e una comunità incredula che cerca di capire come una madre possa arrivare a uccidere il proprio figlio in casa. Il padre, rimasto fuori scena nel momento del fatto, ma centrale nella scoperta della tragedia, appare come la figura che ha fatto da detonatore istituzionale. La sua chiamata alle forze dell'ordine, dettata dalla preoccupazione per il silenzio in casa, ha impedito che il corpo del bambino restasse ancora più a lungo nell'abitazione e che la situazione della madre, già gravemente compromessa, degenerasse ulteriormente. La sua posizione, dal punto di vista penale, non risulta ovviamente in discussione, ma dal punto di vista umano è quella di chi dovrà fare i conti con il rammarico di non aver potuto intervenire prima e con il trauma di avere indirettamente scoperchiato la scena del delitto. Di ulteriori dettagli al momento ne filtrano pochissimi. Per tutelare la riservatezza della famiglia e il corretto svolgimento delle indagini, gli inquirenti stanno mantenendo un profilo di forte prudenza nelle comunicazioni. Si sa che la madre è piantonata in ospedale e che la sua posizione è gravissima, che l'indagine è per omicidio del figlio minore e che saranno gli accertamenti medico-legali e psichiatrici a definire lo sviluppo successivo del procedimento. In parallelo,
La comunità e le istituzioni locali dovranno capire come accompagnare il territorio nel percorso di elaborazione di un lutto collettivo che tocca corde profondissime. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.